Ragazzi è iniziato X Factor, salutate giudici, ciao! Salutate, sì, grandi, c'è grande sintonia tra noi, grandi ragazzi, numeri uno, numeri uno a tutti. Fai vedere come cammini Elsa? Io ti posso fare una foto? Ghiaccia tutto amore! Io vorrei fare un fotolavigio! Ghiaccia! Ma io vorrei fare la fotolavigio! Ora la facciamo con la macchina quella lì digitale? Ok! Wow, guardate la marina! Bellissima! Friday lunch at the office with pizza and Coca-Cola! Cheers! Cheers! Swagger down the street with your red lips and funky beat You better hunt your head up to the sky I'm gonna roll with you till the day I die Hey, swing those hips around Can't stop, roll back down My lady's short, tall, thin, or wide Four ways down and ready to ride One by one, billion by billion Grazie per la visione!